ma non può finire così finché ce l'hai ancora in testa ci pensi ancora vorresti ancora un po' sì e un po' no in testa hai un doppio senso il senso di quello che pensi si confonde con quello che dici e non è finita non ancora notte alte sono sveglio sto decidendo se bucarti le gomme della macchina o scriverti stronza grosso sul cofano sei sempre tu un chiodo fisico esatto proprio con un chiodo del 12 insieme a te ci stavano meglio il problema è che insieme a te ce ne stavano anche altri 7 8 più ti penso più ti voglio sì sì ti voglio con sparsa di maionese nella vasca degli squali all'acquario di genova tutto il casino fatto per averti che se lo sapevo ti lasciavo direttamente in un casino ad amsterdam questo amore che era un frutto acerbo acerbo come un caco con la muffa e adesso che ti voglio bene io ti penso e con tutti i posti dove potevate andare a convivere tu e quel bastardo del tuo compagno proprio sopra casa mia che tutte le notti a quest'ora mi sento gridare questo ecco appunto spero che domani ti bruci tantissimo anche un herpes va bene perché io da quella sera non ho fatto più l'amore senza te però ti ho vista nuda in un sacco di video e non me ne frega niente senza te e infatti non ti ho messo neanche un like anche se incontrassi un angelo direi intanto inizio a scrivertelo su facebook e mi fai volare in alto quanto lei ma vaffanculo